un attimo vai ronca la pancia dai dai ok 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 la pancia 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 Grazie a tutti. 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 Yeah! Yeah! No... Grazie a tutti. No... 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 Grazie a tutti. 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 Potrei chiederle perché è ritardato, ma no dai, sarebbe troppo scortese. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no dai, no dai, no dai, no dai, no dai. No, il preservativo. Grazie a tutti Grazie a tutti Stop Grazie a tutti A volte condanna, a volte perdona Semplicemente pensa Prima di sparare Pensa prima di dire Di giudicare Prova a pensare Pensa Che puoi decidere tu Resta un attimo Soltanto Un attimo di più Coglione La porta non devi chiudere Ma come non la metto Che entusiasmo Chiude la porta 3 ore 3 ore Aspetta una anteo Un attimo di più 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 Dove sono? Come sono finito qui? D'altronde Non ho fatto nulla di male Insomma Dove posso aver sbagliato? Dove posso aver sbagliato? Pensavo di essere al sicuro Che qualcuno Che qualcuno mi avrebbe aiutato E invece Sono solo Un attimo di più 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 Yeah! Yeah! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti